All'inizio c'è stata la tempesta e ci ha fatto sognare leoni e perderci nelle nostre più profonde paure. Possiamo essere distrutti, ma non sconfitti. Tuona il marinaio con il ritmo di un tamburo nel cuore. Il naufrago in pezzi all'ombra dei sestieri. Qui, dove l'eco dei lampi, la luce, la speranza. Qui, sul mare, dove le tempeste le superiamo con la forza. La forza del cinema.